Tu del naso Quanto tempo ci mette le ore 450? No, niente armadillo Mi spiace Ti direi Ebo Un po' Ma basta, ma è la terza Raga, nessuno ha messo Nessuno ha messo Le offerte della mappa E' riuscita di nuovo questa Tre volte di fila Cosa ne pensi di questa nuova patch? E' OP l'Oxane? OP no, non direi OP Ah, è un pistolero Oddio, ma è un leprecauno E' letteralmente un leprecauno Ma secondo voi Se mi faccio prendere dal fucile Trovo la pentola d'oro? Non c'è un burli Sarà un boon di cura o? Però ha già droppato il god Ai, ai, ai Non so che è lì dentro Non so dove Voglio capire che boon è Però se è quello di cura o no Se non c'è quello di cura Perché c'è acceso il boon E non c'è più Magari provo a fare il save Non è il caso Magari vengono a curarmi Adesso che mi vedono nel boon Lui è fuori dal boon Per questo mi curava lento No, l'ha preso No Piccio Piccio no Mamma mia Ho sbetto il timing Non ci voglio credere Mi sono fatto prendere dal fatto Del doverlo flashare Attraverso la Cosina E mirarlo Oh fuck Spero che non abbia quello che one shot Sul fatto che dovevo mirarlo E fare la flashlight save Che l'ho fatta troppo presto Senza guardare il timing It's bad Mi sa che passi Solo i brutti quarti d'ora Ma ho appena visto Il boon non velocizza la cura Del Del Mending Sta camperando Gatto no Ma campera Ma campera fortissimo Ma ha missato fortissimo E tale della forte pure Mazze schifo di persona No Piccio No piccio Scappa Droppalo Scappa Piccio C'è la compincio Raga Cioè questo Ha detto No Piccio lo prendo E lottano la A stecca Basta Piccio deve morire Lontano No Dodge Sto andando Veramente una brutta zona Mi prendo lì Per forza Mi deve sparare Per forza E mi manca pure Gato Piccio mio No Piccio Scappa Levatevi Ma compenetrato Raga Nice Ma Raga No è un Pedactor Dai è un Pedactor Per forza È per forza Un pedactor Non ci credo Raga è per forza Un pedactor Dai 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 Per forza Per forza Cosa fai Dalla finestrella Zio Non ci arrivi Non ci arrivi Questo ci dà Eh sì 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 È un leprecao Non ti ho detto E' un leprecao Mi sa che è da console comunque A vedere come si muove mi sembra da console Sapete? Dobbiamo fare un po' di gen Siamo un po' indietro di gen Mi sembra proprio un console player Buon conto Ciao Gotha Buona serata Grazie di essere passato Tutti i colpi che mi sono stato Penso sia furibondo E se non abbia ancora continuato a scesare Mi devo essere onesto Intanto guardo la porta del bagno Che devo evitare che è il gatto Oh io ci ho provato a farlo quittare Probabilmente sapete Se avessero fatto un gen in più Avrebbe già quittato Uno, due gen Se fosse un gen adesso avrebbe quittato Molto probabilmente Gli FPS non si giocano col pal No, parlavamo proprio l'altra volta Ieri sera Tra l'altro sai Gli FPS da pad è praticamente improponibile Soprattutto su DBD Su DBD è veramente impossibile Sto sparando a caso No, ok No, dietro di te Dietro Cristian Pollo Vedete qui che c'è il boom Raga Raga c'è il boom qua Raga Venite qui C'è il boom qua Letteralmente Se ti fai pigliare Se ti fai pigliare Drogoto Se ti fai pigliare Drogoto Aia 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 Drogoto Aia Drogoto Non si No No Ha fatto il boom Peccato Voglio fargli solo guadagnare tempo Perché No Mi ha preso Fuck Esatto Così lo possono rialzare Non volevo farmi pare Dove essere onesto Però Ha successo Può succedere Di farsi pare Non è così grave Poi non ho fatto in freddo Per il controllo dei giochi I giochi mali Quello può essersi Quello è normale Quando tilti un po' Può succedere che Perdi completamente I chen Fate i chen Sì effettivamente Siamo un po' Indietro di generatore Sempre di Ah io l'ho loopato Per un sacco Non potete dire niente Eh sarebbe i gen Ma i chen Come sta lì A cercarci l'intorno Come se stassimo Pronti a fare il flashlight save Forse è sotto pallet Non era sotto pallet Sì era sotto pallet Peccato Save the best Doveva prendersi lit Drogoto qua Doveva essere un S Doveva mettersi in mezzo Dove sto andando Sono morto Mi sono incastrato Su tutto C'ha save the best Quindi c'è Pincio Che si deve far rittare Questa è per questo Lo aveva tunnelare all'inizio Pincio si deve prendere Per appazzare qualche body Ma lo voleva portare Second stage Lo so campererà Ma è sicuro Sicuro mi face camper A questo Dopo quello che gli ho fatto No invece vado agli altri Che fanno il gen Unexpected Facciamo il gen Però a questo punto Direi invece di fare l'ealing Ah c'ha overcharge Ok C'ha provo C'ha determinazione Sto genere Lo facciamo volare No Perché è crashato È crashato Pincio no Che è successo Aisu Lei ne sa Perché siamo così Nelle console Persone espettose Non come voi Toxic da PC SS Gli ha crashato il gioco Rippy Eh va calcioreggian Che stavamo facendo Se ci manderà il boom A curarci E risettarci Tutti e quattro Sarebbe top gamma Ma infatti E infatti d'accordo qui Drogato Il bot non vuole farsi curare Il bot non vuole farsi curare Ma se sta Ma Pincio C'hai Self care Tranquillo Pincio Non preoccupate Ma hai self care Perché vedo Lory Che è hack A cercare di curarsi Da due ore Con self care E' ancora lì che si cura Noi abbiamo già finito Di risultarci in tre Il bot di Lory E' lì che si cura Ci mettiamo Facciamo anche il genja Che ci siamo Ah finito Bravo Lory Bravo bot Complimenti Questo è perché Non si gioca al self care Comunque ragazzi Piccolo tip Mi sa che il killer Sta arrivando Dato come si è mosso Il serve Il bot Infatti è quello lì Un applauso a Lory Fuck Merda Beh ci ho provato Se ci poteva stare Se ci riusciva Era good Non è che non ha Una buonissima mira Dovrei dropparlo Però quel pallet Adesso Tipo ora Nah Ora L'ho pure flashato Non so come Holding W Like no tomorrow Lo porto Al serve Parlo a dettagli Flascerà il gen Suppongo Ok va bene La rosetta Ciao Pero Grazie mille Dall'abbonamento Prime Gentilissimo Caro Ragazzi Coricino in chat Per Pero Come stai caro Grazie mille Del secondo mese Si è comunque Un console player Guarda è veloce Quanto me Ora ci penso Sono veloce Quanto lui No hanno aperto la porta Maledetti Nel bot vero È il bot che ha aperto la porta Immagino È il bot è uscito Raga Allora Il bot è da banna Il bot lo banniamo Non lo invitiamo più Il bot raga Qual è la porta aperta Quella lì cazzo Comunque opta per cento broca Non mi raggiunge più Ma che è strozzo il bot Proprio anti team play Non è fregato un cazzo No I'm out Tutto a pozzo Più o meno Oddio Tutto a pozzo No Ok Diciamo ok Pero Diciamo ok Madonna che è tutto Tutto insanguinato Come se stassi morendo ancora Non era una console Questo What Peccato per il crash Sì Peccato per il crash Ragazzi Qualcuno di voi è Angel Che mi ha appena aggiunto agli amici Bot fuck di shit I'm out Ah sei tu Angel Adesso ti aggiungo allora I'm out I'm out